Quando parlo di democrazia della terra, sto cercando di catturare l'idea che oggi, per essere democratici, significa esserlo nel modo in cui usiamo l'acqua e in cui coltiviamo il nostro cibo. Democrazia della terra è per me una democrazia che include tutta la terra. Ogni sistema in cui le persone non decidono la forma del loro vivere o delle condizioni per evitare la loro morte non è un sistema di libertà, è una democrazia vuota. Per me democrazia della terra significa collegare le condizioni per la sopravvivenza ecologica con l'invenzione di un nuovo tipo di libertà, una libertà nella responsabilità ecologica e responsabilità verso tutte le specie. A freedom with responsibility, ecological responsibility and responsibility to our species.